Il drone è partito. Un secondo passaggio. C'è un cecchino. Ne ho un altro, sono cinque. C'è un bersaglio con Mitra. Ho avvistato diversi sicari. La chiesa, dentro. Qui c'è un arco, accanto alla chiesa. Il bersaglio ha battuto. La storia. In un'altra città. L'amore. Al piso. Dove al puto piso. a che se esconden uccisione Versaglio a terra Che cazzo Nemico eliminato Tutto ok gente? Amo questo lavoro Ehi, apri la porta compa, apri la porta Va tutto bene? Cosa vuoi da me? Yuri e Polito, quelli che ti hanno torturato Siamo qui per fargliela pagare cara Dicci dove ti hanno portato Non lontano credo Non ricordo molto C'era silenzio Da qualche parte in campagna C'era un odore come di vecchie pellice Non so altro Mi dispiace Bene Almeno sono vicini Grazie Nomad, finalmente abbiamo trovato Yuri e Polito L'ISA ha incrociato i dati del GPS dell'auto con la descrizione del prigioniero Sono in un capanno di caccia Pare che conducano lì i loro interrogatori potenziati Mandaci le coordinate e ci pensiamo noi Spediteli sotto terra Fate in modo che soffrano Entriamo Occhio alle porte e agli angoli Deve essere qui che Sandoval ha tirato le cuoia Bowman dice che l'hanno tenuto in vita per 48 ore Il poveretto ha resistito un bel po' È come se ci stesse aspettando Ma noi siamo tragicamente in ritardo Regoliamo i conti Carigno Chi eri prima di conoscermi? Mamacita Non ero nessuno Niente Non riuscivo nemmeno a immaginare Una vita intensa e piena di amore come quella che ho con te Oh, dorno Per me è lo stesso Io, prima di conoscerti, non ero niente Un'immagine sbiadita Ero sfocata Prima di vedermi attraverso i tuoi occhi Tiramo Prima mentre spiego È storia Arribare Arribare E' arriva subito Che tu sia, te aspeto una morte illessa e dolorosa! Direi che abbiamo finito. Grazie. Yuri e Polito sono stati terminati. Avete presente che nei film la gente dice sempre che la vendetta non dà soddisfazione, che non risolve niente? Certo. Beh, io sono al settimo cielo. E mettere fine agli orrori di quei due piccioncini ci ha fatto guadagnare punti con i locali. Ci riaggiorniamo in caso di novità. Passo e chiudo.